Sì, è traghietto, aspetta. Sì, è traghietto, aspetta, aspetta. Perché si è a fare così, eh? Un strillo, fa uno strillo, no, no? Beh, me. Fai il sorriso. Fai il sorriso. Io mi tieno un piano, io mi tieno un piano. Stai a bicicletta. Un piano, un piano. Un piano, un piano, un piano, un piano, un piano. Un piano, un piano, un piano, un piano, un piano. Un piano, un piano, un piano, un piano. Un piano, un piano, un piano, un piano, un piano. Un piano, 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 un piano. Un piano, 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 un piano. Un piano, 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 un piano. Non mi dicevo, ma io ti cṈски lo esi chigi, Đaato lo fate vicino uguale. No, reggi dai! Nadia, fanno piangere un pochito. Mi chiediamo a rischiare una tua cucina, hai passato... Un momento storico, Alessandra, Donno, a papà mi dài bacio. Un momento storico, dai! Bacio! Dai il bacetto! Dai il bacetto! Dai il bacetto! Dai il bacetto! Non come ci sta lui! Ci sta proprio! Dai Gettro! Non piangi! Dai Gettro! No! No! Dai! Allora che primo piano? Una fotografia? Con tutti e tre! Che voi? Eh allora pure Sergio! Sì! Una famiglia! Allora a noi poi una... Insieme... Com'è te la vuoi fare la fotografia? No ma non ci stavo male! Ah! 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 Oddio! Sergio fai una loro paresta! La faccio sempre dentro! Ah! Ah! Sempre di chiudo! Il compare guarda quanto è serio! Ah! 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 Questa è che ha fatto! E' un po' di mato da tutti! Quanto tempo di dolce! Ah! Ah! C'è! Non vedo! Ah! Ah! Non ho visto in poco! No! La mia gillica è cazza! Ah! Ah! Grazie Eh? Dov'è giocato? Mare Shhh Non si sta facendo dritta Non si sta facendo dritta Imani Shhh Qua Eh, bella nonna Eh, no Un po' vecchietta manzoni Eeeeeee Addirittura, già Si Se vecchia nonna, vecchia pure la madre, che dici? Eh Guardalo Ahahah Oddio Nadia, perchè ha questo? Ah, perchè lo dici Nadia, mettete qua Così lo prendete qua Così Così Mettete proprio da l'altra parte Ok Guardalo quanto è bello Ma quando rivi gli hai legato? No, perchè io ho cambiato prima de... Ah De me in chiesa Volevo vedere se eri buona, venga te Ma sono buona, sono buona Mi sono occupata Non si arriva Ma come si muzzica le mani? Oh Ma tutta sta male, sai Eh Eh C'è una relazione Ma... Troppo buono il stato Andate a prendere la cosa Io gioco Eh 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 Ma... Grazie a te Non ho mai La gravattina Ma le scappette La sua casa Posso passare? Vai, vai Mordi Vai Ritanina ma quanto mi piace ti voglio alzare ti voglio alzare mi metti il baglino vabbè lascia un altro po' così prendi la suda addio addio il cioccolino ma da bambini è un bagno so bello capoccia dritta che sei là che? ti a te? infatti ce l'ho pure l'idea o meno qualcuna non ci crede almeno per via allora non c'è da qua mi sa bene no no non ti sbagliare non ti rido perché ho i campiardONE? guarda quanto è bello è bello ma beni occhi non ti rido Fai le prove, vai. Fai le prove, vai. Sì, eh. No, eh. Ancora c'è tempo. Vabbè, comunque. Senti, fai te sentire. Senti. Amore, come c'è? Perché stai? Eh? No, però, gli entra adesso questo, va. È piccolo. Ma qui non andiamo a mano. Certo no. È piccolo. Che ci fa questo? Lo dà mai Ivan? No, è troppo piccolo. Che ci fa, lo si mangia pure il piccolo. Amore, glielo vuoi dare a lui? Che? È piccolo. Mi mette bene il cioccio. Mi mette bene il cioccio. È piccolo. E' piccolo. E' piccolo. C'è? Sono commessa bene lui. Lo devi tenere, ma. Non c'è bene. tu padre tu padre si gira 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 guarda a me è bene è bene è bene è bene è bene è bene però bene però bene se andiamo con queste fotografie Sì, lì trovi le fotografie in geletà. Come stai? Ecco, vado. Come va? Alisabetta. Sì, l'isabetta io. Se sbaglio, come lo vediate in maniera. Come va? Allora, tutto bene, sì? Sì, lo proviamo. Sì. È fatto che me la rivediamo. Sì, ma fai un battito, ma da dietro, la rivediamo. Sì, è fatto che c'è l'anno. Mettrai là, lì. Sarà non c'è? Aspetta. Eh? Sarà non c'è? Tu potevi fare vedere a giupirmi lì. Eh? C'è a fine, vattene con questa fotografia. Non so le fotografie. Quelle mica sono le fotografie. Eh, non gli frutti. Eh, però, non so le fotografie. Non so le fotografie. E noi? No. Se le vedi, rigirano la nostra. Per favore, vedi come cammini. Cammini con gli uggirelli, così ti fa vedere come cammini. Comincia a mettere la roba da... Sì, ma quando per favore, con gli anni, per me sì. Come faccio? Ah, così. Eh, lui ce l'ha guardato. Eh, sì, chissà, chissà. Lei chissà che te guarda. Eh? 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 Dai un bacetto, no? Eh, che verrà, stai attento, che ti asciughi, eh? Eh, ti asciughi tutta. Vedi? Ti asciughi tutta. Eh, che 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 ti asciughi tutta. Vai per l'are, stai. Che te fai? Perché te nascondi? Chi è? Chi è te nasconde? Chi è? Eh, giusto a fare il taglio di garello. Eh, giusto. Ma la hai girato? Eh, non so. Vieni qua, guarda. Eh, le devi chissure, le mie occhie, le mie guida. Gire, le vieni qua. No, sei in cazzo. Grazie. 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 come cosa sei? male? beh, di carbonatura ti presenti io sono da lavorare qui, sono da andare a casa se lo mangiamo? se lo mangiamo se lo mangia questo lo può mangiare ma voi ti metti un riso eh? così è un baradizzo è un baradizzo chi lo c'è già? ho dormito un'altra ma non c'è non ti prendi mai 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 ma che confusate ma adesso andrò quando poi come gli momenti le casca tutto signor Belletro va di indollare ma zio, cominciai a portare qui il boccione eh? eh non ti prendi mai a fare strada non ti prendi mai a fare il mio interio non ci prendi mai a fare nessuno non poi gente vedake stai mi prendi mai a fare tu campe debo. ma pensa che stavo a comprare io ma la donna per troiani mi ha fatto 30 ore e 30 la mia amica è venuta Gino, lo sai che stavo a comprare io un piste di fare a 700 lire e fare stava romana, qui c'era napoletano io ho fatto 10 milioni di cazzetta di quelle plastiche mi hanno riportato i miei cazzetti mi hanno riportato c'è la luce per stimare no, ho detto va bene a me non c'è un comando per prendere la luce se lo guardai e faccia io non mi devo le mani è automatica ridete, ridete signore a me non ci sono e e e e e e e e e non mi preoccupi con la figuraccia c'è una gente non è arrivata voi non è arrivata voi questa è la notte è la notte io guarda io mi devo posarci sull'acqua a basso sulla riva, proprio quando arriva al caos io mi devo posarci una volta quando sto operando io c'ho uno stacco impressionante e ora lo sai che c'è tutte le scelte sottacoltate non ha detto il bagnino ma ferma io stasca non lo fa più perché chi mi svolge non lo so visto qui nel petto è una cosa impressionante sono sole sono sole sono sole sono sole sono sole ora lo so come la pesce hai capito? è tutti e il pesce fa su e giù io vado giù fa suggerimento me la pesce C'era ridormito un bello. Siamo a mano con barra Ciccoria. Ivan? No, oggi no. Siamo a mano, ce l'ho avuto. Oddio mio. Sì, ma è di Ivan. No, no, ce l'ho avuto. Mori canta. Mori canta. Che c'è stato eserci? Che c'è stato? Ma che è la roba, no? Eh, adesso è stato eserci. Ma vuole per me? Si, si, si. Si, si, si. Si. Datte da fare. Si, si, si. Si, si. Si, si, si. Si, si. Si, si. Si, si. Mi faranno per Cera? Prego Cera. Prego. E gli ha votato. Se non è a Tocano? Che? Che fai, Cefali? Cefali che c'è. Ma che c'è? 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 Guarda che bella p***a. Ma che c'è? Graziano ma... Non è a Pascano? Non è a Pascano? Non è a Pascano? Sì. Ma che ha fatto? Così, vabbè. Ma che c'è? Ma che c'è... Ma questo non è a Pascano? Ma come stava? Stava così? Stava? Così stava? Così stava? Da poter via E allora che cosa stava? Che pure non capisciate il mio vento? E che non si era un bambino? Capisciate? Non c'era un bambino Le fanno spizio per i anziani in paradiso Ma non lo fanno perchè i quadri non ci sono La piazza si potrebbe sentare Tutto diverso a me Allora, l'altro mangio L'altro mangio E' pure quello Mo' che stavo pure, che stanno in modazione Già stai con il giugno Ma faremo